Andiamo in ombra da 5, 4, 3, 2, 1 Il panello, come sei dolce, e si affina perfettamente con il colore della mia vestitina Minceramente pensavano di battere quella che non perde mai Invegro Dio ogni giorno Voglio quella ciziona comunista fuori dal mio show Non sono le volende che la laca unis von Tassel come pensa di risolvere la questione Io comincerei licentiando lui Ma von Tassel? Non puoi licentiare cornicolli, dai cornicolli in su Perché no, con l'essere Oh, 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 oh E' il fatto dei 60 Se sto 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 basta Lo mi fa Oh, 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 oh Potete seguir tipo cambiamente con la classe Per un giorno in Volta di Torari Mh... E' sta salita Orgogliosa delle mie autonune E' una luna d'acqua così definita Non più questa stanza Viglia del diavolo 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 Viglia del diavolo